40 anni dopo, finalmente, ecco la legge urbanistica che rende gli architetti veri protagonisti nella trasformazione e nella tutela del territorio siciliano. Queste le parole del presidente Alfonso Cimino dell'Ordine degli Architetti di Agrigento, che plaude alla nuova legge urbanistica siciliana, che pone strumenti importanti per il rilancio del nostro territorio, per il quale si attendono azioni decise e tendenti alla salvaguardia ambientale, la drastica riduzione di consumo di suolo, la riqualificazione e rigenerazione urbana. Come recentemente dichiarato Giuseppe Falsea, presidente della Consulta regionale degli architetti, la Consulta regionale e gli ordini territoriali si sono impegnati in questi anni a dare giusto e doveroso contributo al testo di riforma urbanistica, fondamentale per coniugare nella nostra regione sviluppo e salvaguardia ambientale. E non a caso, come si ricorderà, nell'ottobre scorso si è svolto ad Agrigento un interessante incontro per la presentazione della norma in corso di approvazione tra il presidente della Commissione Territorio e Ambiente Savarino, il presidente Musumeci, il presidente degli ordini degli architetti Cimino di Agrigento, Paolo Loiacono di Caltanissetta, Alessandro Amaro di Catania, il vicepresidente della Consulta regionale degli agronomi, Roberto Andaloro, il professore Trombino e tanti altri esperti del settore. In questi anni, afferma il presidente dell'Ordine degli Architetti di Agrigento Alfonso Cimino, abbiamo fortemente sottolineato l'importanza degli strumenti urbanistici per il rilancio dei nostri territori in una provincia quasi dimenticata, lontana sotto il profilo delle infrastrutture dal resto della Sicilia, ma tra le più ricche di storia, architettura e paesaggio. Oggi in Sicilia è in atto una rivoluzione in termini di pianificazione urbana. Dobbiamo essere tutti pronti a metterla in pratica, architetti, amministratori, politici, uffici tecnici, imprenditori e cittadini, tutti insieme per il rilancio del territorio e per una rigenerazione urbana e consumo di suolo zero, intesi come volano economico e rinascita dei territori. Occorre, conclude Cimino, parlare di un progetto delle nostre città e in tal senso il nostro ordine è pronto a dare il proprio contributo e il supporto agli architetti, liberi professionisti e dipendenti delle pubbliche amministrazioni.